Grazie. Questa giullarata si chiama La nascita del giullare. È una giullarata ritrovata intorno al 1800 da un ricercatore siciliano, amico di Pitre, di Ragusa. Però l'origine di questa giullarata è verso il 1200. Se ne trovano degli spezzoni, se vogliamo chiamarli così, anche in Lombardia, in Francia e in Germania. Nascita del giullare. Il giullare racconta in piazza la sua origine. Era un contadino, uno che faticava dall'alba al tramonto, curvato sulla propria zappa, sulla vanga. Alla sera se ne tornava a casa distrutto completamente, non aveva voglia di parlare, di giocare con i bambini, né di abbracciare la propria moglie. Si sdraiava sul paglione, sul pagliericcio, e si addormentava. E nero era il suo sogno, cioè non c'erano immagini, non c'era storia. Alla mattina ancora col gallo che cantava se ne andava al lavoro, era ancora notte e di nuovo sempre sulla vanga, la terra e la prima rugiada era il suo sudore per le zolle. Una sera se ne torna a casa e non fa la stessa strada, si perde e si trova davanti a una montagna tutta nera. Non importa, fa parte dei rumori veri della rappresentazione. Si trova davanti a una montagna tutta nera, chiede a un contadino che cos'è quella montagna. È una montagna lavica, evidentemente, senza uno stelo d'erba, senza una pianta, senza un fiore. E il contadino dice: non è di nessuno, nessuno la vuole, nessuno ha mai pensato di farla propria. E ora il contadino va a vedere se trova magari la possibilità di farne qualche cosa. Graffia addirittura dentro certi anfratti della roccia e scopre che c'è un po' di terra, una terra nera, odorosa. Quindi va a chiamare sua moglie, i suoi figli e insieme cominciano a far terrazzi, ad andare a rubare la terra un po' dappertutto. Perfino nel Camposanto rubano la terra e pian piano la distendono, finché riescono con terrazzi a fare una specie di torre di Babele con la terra tutto intorno. Ma non c'è l'acqua. La cercano finalmente, la ritrovano in cima alla montagna facendo un gran buco. L'acqua scende e diventa veramente un paradiso terrestre. Ma subito subentra il padrone che arriva a cavallo e vuole questa terra. Gli manda il notaio, gli manda il prete per convincerlo a cederla, ma non c'è niente da fare. Il contadino non molla, è sua la terra, è delle sue braccia, della sua fatica, della fatica dei suoi figli e di sua moglie. E allora il padrone arriva una mattina a cavallo con tutti gli sgherri, fa afferrare il contadino, si cava i pantaloni e violenta la moglie davanti agli occhi dei figli e del contadino stesso. Il povero contadino strappa i legami, i legacci, le corde che lo tengono bloccato, prende una zappa, si vuol vendicare, vuole soprattutto vendicare il proprio onore, ma la moglie gli dice: no, non lo fare, è proprio quello che vogliono loro, per poi ammazzarti. E che onore tu vuoi salvare? L'onore nostro. L'onore ce l'hanno chi la roba tiene, chi ha quattrini, chi ha potere, chi non ha niente come noi, non ha onore, solo nella terra ritrova il proprio onore, salviamo il nostro onore. E ora il contadino molla la zappa, gli altri se ne vanno sghignazzando, sfottendolo, e poi non riesce a guardare in faccia sua moglie. I figli non lo guardano più in faccia. I figli si lasciano andare, si lasciano morire, non mangiano più, non ridono più, muoiono uno dietro l'altro, la moglie impazzisce, scappa su una montagna. Solo il contadino decide di ammazzarsi, di impiccarsi. Arriva Gesù Cristo. Arriva Gesù Cristo e subito gli parla e gli dice: sì, sei stato bravo, hai avuto coraggio, hai tenuto la tua terra, ma non hai capito la cosa più importante. Non ti sei preoccupato degli altri. Credevi di aver toccato il cielo con un dito col fatto che avevi per te e per te solo la roba da mangiare. Non hai pensato a distribuire e accomunare gli altri che come te erano disgraziati. Ma era un pezzettino di terra, serviva soltanto per me e per la mia famiglia. È proprio quel poco che hai che devi dividere con gli altri, se vuoi che gli altri dividano con te il tanto che tu hai bisogno di avere. Avresti avuto bisogno di avere appoggio, solidarietà, consigli, anche nella lotta, anche nella condizione in cui sei. E così non hai soprattutto parlato agli altri, non hai descritto, non hai raccontato la tua storia perché gli altri ti raccontino la loro storia e insieme possiate combattere contro chi vi schiaccia continuamente, chi vi sfotte. Il contadino dice: ma come faccio? Io non riesco a parlare agli altri, io ho il cervello rinsecchito dalla fatica, dal sole, dal vento. La mia bocca non riesce a proferire parole, a inventarle, la mia lingua è intorcicata dentro i denti, non sa esprimersi. E allora ecco che subito Gesù Cristo dice: farò un miracolo.
afferra la sua testa, lo bacia, e in quel momento subito la lingua si mette a muovere, inventa, costruisce parole, il cervello come un melograno esplode e il contadino comincia a saltare, va in mezzo alla piazza e, sghignazzando e facendo ridere la gente, racconta la propria storia e la forza del padrone, soprattutto abbassa, sfascia con la sua lingua che diventa un coltello, taglia la grande vescica sulla quale se ne sta tutto il potere, il padrone, i suoi preti, i suoi vescovi, la sua religione, tutte le sue leggi, e riesce a distruggere attraverso lo sghignazzo e a far prendere coscienza alla gente. Questa è la storia del giullare. Il dialetto è quello lombardo, in una trascrizione in glossario del 1200 circa. Comincio senz'altro. Sega, giullaro, la sempre di culi, pulaccio lì, dove, dove, ecco lì cos'è, eia, ah, ah, che convinto sei, eh? Ai di chi, vedi tutti, a rigulare, a spisar dal ridere, a sfosghignasar che anche quello qua visidi, sinni, andà a intrupar cullate che sbrodo da fuori, come una fontana, vedi chi, e ti, vegetto, che tu hai i denti con sbalaca, una risata profora come grande ris, e il fiolino incupito, lei contro una risata, plof, la colpa lo vien davanti per lo stomaco maravigioso, a fago ridere, pisardo ridere, vede, vede. No, che non vuoi fare ridere in quel. Un'altra storia che vuoi raccontare di me. Una storia trista, spoesmo, che vuoi pensare. Che a me non era giullar. Nessun nasciuo giullar, mi era contadino, vilan. Vilan che tutto il giorno condava sulla terra a zappare. E questo, non è questo, la mia madre, come ha visto nella cuna, priculo custei, qui bei denciun con la faccia simpatico di grande farlo giurare. E ne manco mico sono davanti a un padelon, e guardandomi con questi occhi sbrigai, con la faccia in rubizza andregò, qui dico, che bella faccia, vuoi fare il giurare? E neanche Deo, con le sortite dei nivoli, sempre il curioso di guardar cos'è il quel reato, con m'ha guardato, con messo un sera con la sapa, e mi son voltato e l'ha detto, oh che bella faccia, contadì, pianta di sapatera, va a far giurare. No, non è stato Jesus, Jesus Cristo, che mi fai questo miracolo, voi che credete, ma ve lo voglio raccontare. Me, come ho detto, ero vilan, e andava dell'alba, questo il sol che stornava, e già ingrugnato il sapar, svangar, far del sole, il sudor che scendeva, olerai la prima acqua che sbagnava la terra. E s'entruchio, straco, insudavo, se il tornava de me, de me magion, e neanco come il fiol giocavo, neanco con la mia moglie di amor facevo, istracato me sbracava, se son dentro un paion, e dormivo. No che non dormivo, svenivo, toh! Costretto il gatto, maledetto questo, il note andeva in bocca, sa, trovè, sempre lavorar, lavorar, poi sul padron di questa terra. E una sera che sono stornato, sono partito, sono andato in un sentiero che non è gimau, fa, ho sperduto la strada, o mi sono trovato in bo di una riviera, o che era un montagno, negro, tremenda, o come andava un contadino, fratello, fratello, questo monte negro, tremendo, non sabbia? O il ciame la cagata del diavolo, o che adesso meia. Sono andato a sto guardar e mi ha detto il contadino, nessun col vol, nessun col presa, nessun col vet depositat, roba che non dai niente. Sono andato a sto sgrafante, infroso, trovasse della terra, poca, ma imbrasata, ma smava, negra, intrafumata. E allora ho chiamato a moglie e mi vede, oggi faremo un miracolo lui, questo tembraso, lo cervello. E questa stentura di piede di intorno, e terra in mettavamo, non dovevamo acciapare le riviere, o i sagghi del fiume dove che fa avanza, a sciapare, a imbrasare con le cavagne, con i rasi, con gli ungi spracai. Terra, giorno per giorno, lune per lune, i mesi, e il sportar terra da partito, andiamo a rubare dentro i seggi, o andrei su rivieri, dentro i cimiteri. Se mandai a rubare la terra dei morti, grossa la terra dei morti, lui stenduta, e giorno per giorno per un valon di terrasse, poi sprenda, che non era acqua, acqua non era, e se andai a cercarla, a sbusare, a far de frope, con un picun, se andai insieme alla montagna, e blasfemando va, Cristo, tò! Fuff, l'acqua le sortia, hai vuol blasfemare per far sortire l'acqua. Poi il vento, l'acqua, l'acqua, il don Getun, col venia,
mie, o in zampo il curivo andavo de fropa, e la gente in fiol de mio, e son trugarmi a imbratar la mia dona, una sei sbragata, te snudata, por il plebe. Vera, questa è la mia donna de mia mujer, dolce. Questo è un sorriso cui oggi sbrisai, quei cenni duri che quando la cura incurendo sbatoscia ancora altro che par campane, din dan dan. Dolce cara, con un vedenco sete, un bracaco sesto, un pagnè, lo settro che sento un caminar copal d'arena, coi sbasta a sapare un vaso in pienio d'acqua, o il metede fuggior sora via, una camina che ne manca una lacrima descende. Dolce mia, amo, moglier de mi. Poi il plasir, que scontenti, tera de noi, e quell'acqua descendeva parfum sortiva, e questo me, o sbastai lo ziorna presso, sverdar de za, gli erburi che se stornava, e ughere i parpai che i volava, e i usei, i leguri, va viva, terra viva!